La posizione dell'ultimo sacerdote è ignota. La consunzione demoniaca della Terra si fermerà quando lui e il suo guardiano verranno distrutti. Ci servirà assistenza per trovare l'ultimo sacerdote infernale. Il dottor Hayden sarebbe d'aiuto nella nostra ricerca. Calibrerò il portale sulla stazione dell'Ark. Il dottor Hayden è all'interno del complesso. Questo campus è stato il quartier generale della Resistenza. Buone notizie per i fedeli. L'impostore Samuel Hayden è caduto. L'Ark è distrutto. Quest'area ormai non è più sicura. Il protocollo di evacuazione è in corso.
Allerta, quartier generale dell'ARC sotto attacco. Accogliete la sofferenza, giovani seguaci. Oltre il dolore c'è la luce.
Ingresso all'avamposto del dottor Hayden bloccato. Torrette periferiche identificate. Calcolo miglior percorso di fuoco confermato. Con le 2 torrette puoi liberare la strada. Le indico sul visore.